Nella solitudine della capanna di Eumeo, il tempo si è fermato. Grazie all'intervento di Atena, Ulisse ha svelato il suo vero volto a Telemaco, un abbraccio atteso 20 anni. Sono Ulisse. Oh, padre! Che si è trasformato subito in un patto di sangue. Padre e figlio, uniti nel segreto, hanno pianificato la strage dei Proci. Mentre il fedele porcaro Eumeo correva a palazzo per rassicurare Penelope sul ritorno del figlio, al porto regnava il veleno. Antino e i suoi compagni sono rientrati sconfitti. Il loro piano per assassinare Telemaco è fallito. Eravamo appostati, nessuna vela è passata. Non l'abbiamo vista. E la rabbia dei pretendenti ora è più cieca che mai. Il mattino seguente, la scena si è spostata alla reggia. Telemaco è rientrato per primo, riabbracciando la madre e la nutrice Euriclea, portando con sé il segreto del padre. Figlio mio! Prima di varcare la soglia del suo palazzo, Ulisse ha dovuto affrontare il dolore più silenzioso. Il vecchio cane Argo, abbandonato tra i rifiuti, ha riconosciuto il suo padrone nonostante il travestimento. Un ultimo battito di coda, un ultimo sguardo al suo re e poi il silenzio della morte. Poco dopo, Ulisse ha varcato quella soglia che un tempo era sua, ma lo ha fatto travestito da misero mendicante. L'accoglienza dei Proci è stata spietata, insulti e derisioni, culminati nel gesto brutale di Antino, che ha scagliato uno sgabello contro l'eroe. Ma quel mendicante non è passato inosservato agli occhi di un'ancella che ha prontamente avvertito Penelope. La regina ha ordinato di chiamarlo per interrogarlo, sperando in notizie del suo sposo. Ulisse, per prudenza, le ha mandato a dire che la incontrerà solo al calare del sole. E ora, mentre le ombre si allungano sul palazzo, il momento è finalmente giunto. Dopo 20 anni di battaglie, mostri e mari in tempesta, Ulisse sta per sedersi di fronte alla sua Penelope. Sente il suo profumo, vede il suo sguardo stanco per l'attesa. È a un passo dal cuore della donna che non ha mai dimenticato. Ancora qui, vecchio schifoso. Questa casa non è un rifugio per cani randagi. Una brace accoglie chi ha freddo. Non chiede il nome di chi si scalda. Le braci scottano e chi non sa stare al suo posto finisce per bruciarsi. Parli troppo, donna. E gli dei ascoltano anche chi crede di essere sola. Gli dei qui comandano i Proci e io con loro. C'è una notte in cui ogni lingua insolente si spezza e chi disprezza un ospite paga il prezzo. Vattene o ti marchio la faccia per sempre. Melanto, cagna svergognata!
Hai dimenticato che ti ha cresciuta in questa casa? Fuori dalla mia vista! Tutte! Straniero, ti chiedo perdono. La mia casa è diventata un luogo dove la vergogna siede a tavola e l'insolenza è il volto delle mie ancelle. Melanto ha dimenticato che l'ospite è sacro a Zeus, ma io non l'ho dimenticato. Spero che tu possa trovare quiete accanto a questo fuoco. Molti viandanti sono passati da queste porte e ognuno portava con sé un... Dicono che oggi tu abbia affrontato Iro e che non sei caduto. Iro era un uomo gonfio di vento e di pretese, regina. Ma anche un vecchio cane, stanco e infangato dai lunghi viaggi, sa ancora mordere se qualcuno tenta di cacciarlo dal focolare che ha scelto. Alzati, vecchio. Questa sala non è per mendicanti come te. Non cerco rissa, lasciami stare. Ti spaccherò i denti, uno a uno, vecchio. Voglio sentirti ingoiare il tuo stesso sangue prima di buttarti ai cani. Guarda che non sai con chi stai giocando. Trema, vecchio. Questo sarà l'ultimo pasto che vedi. Basta chiacchiere, Iro. Schiaccia questo verme e liberami dal suo odore. Con un solo cenno, il re diede il segnale. Non era più tempo per le parole o per le rime dei mendicanti. Telemaco comprese. Era giunto il momento di strappare gli artigli ai lupi. La Sara doveva essere spogliata del ferro affinché l'unica lama a cantare, all'alba, fosse quella della vendetta. Straniero, dicono che il tempo guarisca, ma il mio tempo è un cerchio che non si chiude. Mi chiedono di scegliere un uomo per sostituire un'ombra
E intanto la casa si riempie di lupi che banchettano con il mio dolore. Per 3 anni li ho ingannati con la tela. Tessevo di giorno il sudario per il vecchio Laerte e di notte, al lume di una torcia, disfacevo ogni punto. Non era un gioco straniero, era l'unico modo che avevo per restare fedele a un fantasma. Ma le mie ancelle, anime vendute che mangiano il mio pane e servono i miei nemici, mi hanno tradita. Mi hanno sorpresa nel buio della notte mentre scioglievo i fili. Mi hanno insultata, straniero. Hanno portato i proci davanti alla mia tela e ora non ho più trame né nascondigli. La necessità mi stringe alla gola. La tela della pazienza è più difficile da filare di quella del bronzo, regina. Ho visto città cadere e guerrieri morire, ma resistere al vuoto è una guerra più lunga di ogni battaglia sotto le mura di Troia. Tu che hai viaggiato nel fango del mondo, dimmi, se tu fossi stato un re, un uomo con il sangue di Laerte nelle vene, avresti lasciato che questi lupi divorassero la tua sposa e la tua casa per 20 anni? Un re non dimentica la strada di casa, nemmeno se gli dei gli strappano il nome. E una casa come questa ha una memoria di pietra. Non resterà senza padrone per sempre. Il sangue che è stato versato nei banchetti sarà ripagato con altro sangue, molto presto. Domani la mia tela finisce davvero. Metterò fine a questo strazio con una prova che nessuno di loro è degno di sostenere. Porterò in sala l'arco del mio sposo, il grande arco che lui solo sapeva curvare. L'arco di Ulisse. Chi riuscirà a tenderlo e a far passare la freccia attraverso i 12 cerchi delle scuri, quello sarà il mio nuovo sposo. Lascerò questa casa e il mio cuore qui, tra queste mura di polvere. Non rimandare la sfida, regina. Prepara l'arco. Ti dico che prima che quei cani possano sfiorare la corda di quel legno, il vero padrone di questa casa sarà seduto dove io sono ora. E allora non sarà una freccia a volare, ma il giudizio degli dei. Le tue parole sono un balsamo, straniero, ma la realtà è fatta di ferro e cenere. Eppure il tuo modo di parlare, le tue mani, mi ricordano il tempo in cui la speranza non era un peccato. Euriclea, vieni! Ho freddo, nutrice. Lava i piedi a questo nostro ospite, come si deve a chi ha molto sofferto. Quest'acqua è tiepida, così va bene. I piedi stanchi sentono subito il freddo, sai. Ne ho lavati tanti in questa casa, di viandanti, di servi, di ragazzi tornati dai campi. Un tempo qui non mancava mai il rumore. Ora è tutto diverso. Si cammina piano, come se le pietre ascoltassero. Quella cicatrice è Ulisse.
la mia morte. Sì, sono io. Sono tornato a casa dopo 20 anni di sangue. Ma ascoltami bene. Un Dio mi ha rivelato a te, ma se una sola parola uscirà da quelle labbra, se Penelope o quei porci sapranno chi sono, io non ti risparmierò. Quando farò scorrere il sangue delle altre ancelle traditrici, ucciderò anche te. Hai capito? Domani si compirà il mio destino. Zeus parlò in un cielo senza nubi. Il segno era giunto. Mentre il sole saliva, l'isola sembrava trattenere il respiro, ignara che l'ombra del re stava già oscurando le soglie del banchetto. Ancora qui, vecchio ospite? Ti hanno dato noia stanotte? Sopravvivo. Tieniti stretto lo sgabello e non incrociare gli occhi dei proci. Preferirei vederti al sicuro tra i miei porci che sotto i loro scherni. Ma oggi il destino sembra averci incatenati tutti a questa soglia. Dopo Eumeo giunse un altro servo, uno che non aveva dimenticato il suo padrone. Filezio, guardiano dei buoi, portava negli occhi la stessa lealtà e nel silenzio lo stesso dolore. Ospite, nei tuoi occhi brilla una luce che non appartiene agli stracci. Mi spezzi il cuore, perché somiglia al mio re. Se Ulisse fosse qui oggi, avrebbe la tua stessa stanchezza e le tue stesse cicatrici. Ancora qui a sporcare la pietra, vecchio cane. Levati di mezzo. I re arrivano per banchettare. Il tuo puzzo rovina l'aroma del vino. Non fissarmi, vecchio. Porta sfortuna. Ringrazia che oggi siamo di buon umore. Forse spera che cada qualcosa dal tavolo. Così vennero tutti. Era l'ora del pranzo, l'ora in cui i proci si sentivano padroni. E nessuno di loro sapeva che quello sarebbe stato l'ultimo pasto.